Siamo in live e vediamo un po' come sto gioco, già mi sto cagando sotto, santo, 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 già mi sto cagando sotto, ovviamente santi, dai Siete pronti a schiattarvi di risate perché urlerò come un coglione? Siete pronti a schiattarvi di risate. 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 Grazie a tutti. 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 Va bene. Grazie a tutti. a tutti. a tutti.